E vuoi cantare? Non stai facendo della pochia voce, forse sul serio, forse per gioc, e cantare la canzone che il nome non fuori di carta, ma lontano di chi è che comanda, e sinta il bisogno di perdermi, tal c'è il, degli steles che non muori. Scusami tanto, ma per un momento, lasciami cantare così, contento.